Vado, vado, gioco sfonda, gioco derro, piegati, piegati, ora controllo vento di destra, gioca, eccola, si, suona, chiudo, suona, eccola, gioco sfonda, gioco sfonda, interno, piegati, interno, cambia delezione, suona, chiudo, richiamo a B, subito, eccola, richiamo a L, gioca con me, stoppa a seguire in avanti e caccia in crocchia, a intracciare, uuuh, gran gol, e vado, vado, dai, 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 piegati, allargare le braccia, basta il bacino, si, piegala da un po' di gioco, chiamala a palla, eccola, esterno, interno e vado, piegati, Veronica si, suola Dai a non mollare, piegati Eccola, si, gioca, cambia gioco Cambia gioco, eccola, cambia gioco Uh, è buona, grande stè Subito e vieni, subito e vieni, eccola Gioca sinistro, eccola dentro Piegati, posizione del posteriore, alza la punta Scaviglia rigida, eccola via Che faccio? Suola, cambia gioco Eccola, scappo, scappo, eccola Chiudo, 3 secondi, 3, 2, 1, cambia gioco Ancora 3 secondi, si, 3, 2, 1 E faccio con sinistra Ah, buona